A Milano migliaia di tifosi hanno invaso le strade della città per festeggiare lo scudetto dell'Inter, campione d'Italia di calcio dopo 12 anni senza vittorie. Una festa che dopo i caroselli in macchina, le bandiere sventolate dai finestrini in giro per tutta Milano è esplosa in piazza Duomo dove migliaia di tifosi si sono riuniti senza rispetto per il distanziamento in una regione diventata zona gialla da solo una settimana e che conta ancora oltre mille contagi ogni 24 ore.